Kono video wa watashi no nihonjin no motogakusei ni sasagerarete imasu. Konnichiwa Rina. Prof, ma c'era davvero bisogno di fare un video sui samurai? Sì, oh sì. No, raga, con sto coso non si sente niente. Mi levate l'elmo? Dicevo, oh sì che c'era bisogno! Guarda qua, guarda. E poi, non ti dirò le solite cose che tanto sui samurai tutti sanno tutto, ma andremo a scoprire delle piccole chicche. Prima però, la sigla. Posso andare al bagno e va, ma non ti lamentare mai. La spada non è una, ma sono due, anzi tre. Innanzitutto vediamo come si chiamano. Tachi, oltre i 60 cm, lunga, curva e usata a cavallo. Ecco perché c'ha sta forma, praticamente è una sciabola, e a cavallo è più comodo usare lame ricurve, si colpisce meglio. Poi c'è l'Uchigatana, tra i 30 e i 60 cm, che è la katana che conosciamo tutti grazie ai film, è un po' più corta, un po' meno curva e si usa a piedi. È diventata la lama più usata rispetto alla Tachi perché è cambiato il modo di combattere, a piedi anziché a cavallo e non più i duelli uno contro uno, ma anche gli scontri in mischia. La wakizashi invece è ancora più piccola e si usa per i combattimenti ravvicinati o negli interni. Alcuni pensano che veniva utilizzata per il seppuku, il famoso suicidio del samurai nelle emergenze. Mo, ci hai fatto caso che i samurai vanno sempre in giro con due spade? Perché? Innanzitutto a un certo punto lo prevedeva proprio una legge, e poi che sia Tachi più Uchigatana a cavallo o Uchigatana più wakizashi a piedi è per colpire alla grande sempre, sia da lontano che da vicino. Tutto qua. Le pose dei samurai. In effetti non si sono mai visti samurai che stanno così con le mani appese, ma sembra sempre che stiano in posa. Perché? In un mondo in cui la spada è tutta la tua vita, guarda che succede a stare così. Wins. Fatality. È perciò che i samurai tengono sempre la mano sinistra sul fodero della spada e col pollice bloccano la tsuba, la guardia. Sì, insomma, è come mettere la sicura. Sì, ma sta katana come si usa? Innanzitutto non si tiene come terresti le altre spade, ma con il filo della lama verso l'alto per non rovinarlo mai. La katana rimane così sempre affilatissima. Mo però, se la tieni verso l'alto, vuoi vedere che succede a sguainarla? È al contrario. E allora bisogna, con la mano sinistra, inclinare un po' il fodero, così che, guarda che figata, la estrai e volendo l'estrazione essendo diagonale può già coincidere col primo colpo dato al nemico. Questo perché i samurai in qualsiasi gesto ricercano la perfezione e qua veniamo alla terza domanda. Perché per noi sono così fighi? Il seppuku, il suicidio rituale che il samurai compie per mantenere l'onore, una vita dedicata interamente alla morte e al combattimento, il rispetto per il proprio signore fino all'estremo sacrificio, e no, non c'entra niente col feudalesimo europeo, proprio perché il feudatario riceveva qualcosa in cambio dal proprio signore, mentre il samurai poteva anche dare assoluta fedeltà in cambio di niente. Tutto questo rende ai nostri occhi i samurai assolutamente affascinanti. Perché? Perché non li capiamo. E ciò che ti appare diverso o ti spaventa o ti affascina. Anche se sono passati 300 anni, noi occidentali saremo sempre figli di quel periodo storico chiamato illuminismo, che ci ha plasmato su due concetti, l'uso della ragione e l'importanza della vita individuale, quest'ultima con risvolti sia positivi che negativi. I samurai invece sono figli di due dottrine, confucianesimo e zen, senza entrare troppo nello specifico a costo di ridurre all'osso. Il primo esalta l'interdipendenza fra ruoli inferiori e superiori e il rispetto delle gerarchie, il secondo ricerca la perfezione in ogni singolo gesto. In questo link in alto a destra ti ho già spiegato che giudicare il modo di pensare dei popoli del passato usando la nostra logica è sbagliato. Noi oggi troviamo strano che un guerriero possa desiderare la vittoria del proprio signore più del portare a casa la pelle, o passare anni a studiare il modo perfetto per sguainare una spada, ma se ci pensi bene è il motivo per cui poi questo modo strano di vivere te li fa piacere così tanto. Alla fine la storia, come vedi, qualcosa ti dà. Anche oggi, quando incontri il diverso da te, che magari ti spaventa anche un po', prova a fare un passo verso di lui, sforzati di metterti nei suoi panni, ci guadagnerai sicuramente.